Adiós Adiós amor Ay, adiós amor Welcome amici, ben ritrovati, ciao a tutti, ciao Laura Ciao a tutti, ciao Davide Ciao amici, come sei? molto bene, grazie io diciamo amici siamo molto bene in casa e voi come stanno? io sto bene, ma io diciamo a lui a loro a loro, come sei? bene, bene bene, rispondere sempre allora amici, benvenuti a questo appuntamento appuntamento anche fondamenta bene, fondamenta di questa reazione, io sono Davide e Laura, italiana e colombiana, e oggi siamo a reaccionare il, come dire, il nostro divo di Juarez, il mio cuate, Juan Gabriel, Juan Gabriel, la tercera canzone che siamo a reaccionare del grandioso, del grandioso Juan Gabriel, Laura, parlare di questa canzone, il titolo di questa canzone che siamo a fare, il titolo della canzone è, già lo sai che tu ti vai, è molto ordenata, molto chiamata, molto seleccionata per tutti i nostri amici, per tutti voi che stanno con noi, sempre che scrivano Laura e Davide, vogliamo che realizzino a questa canzone che è meravigliosa, io qui già avevo 8 o 9 anni, quando savo questa canzone, per fare un calcolo, questo è del album Cosas di Enamorados, che è un album che tutti abbiamo bisogno di avere in casa, e è un album con il cui cresciamo noi, un album maraviglioso, Cosas di Enamorados, e questa canzone che ci rappresenta sempre che qualcuno ci va. Per me è la prima volta che ho sento questa canzone, quindi per me è molto curioso di ascoltare questa canzone, perché è cantata da un maestro, da un maestro come Juan Gabriele. Quindi siamo qui ora, per andare a raccontare questa canzone. Quindi grazie per tutto quello bello che scrivano, per tutti i mexicani che noi amiamo, che scrivano. e io saluto da parte a parte di mexico, di ogni città che io non conosco, ma che amore, che amore, grazie, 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 grazie. Quindi voi siete pronti? Sì. Sì, pronti. Sì, pronti. Sì, pronti. Sì, pronti. La ribella. con mucha tristeza sabiendo que mañana ya te vas de mi te juro mi vida que pensando en lo nuestro me pasé la noche casi sin dormir que no se entera para no ser el único claro ya lo sé que quizás no volverá que muy tristes hoy serán mis mañanas si te vas hasta cuándo a mis brazos no lo sé será una eternidad creo que te voy a perder ya lo sé que te vas que te vas que ha llegado la hora de decirnos adiós te deseo buena suerte hasta nunca mi buen amor adiós amor adiós adiós todos hemos cantado todo adiós amor adiós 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 amor adiós adiós Amore a Dio Amore a Dio Amore a Dio Si un dia volvemos a encontrarnos Amore a Dio Amore a Dio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.